ripenso ai giorni passati ricordo gli anni lontani un canto nella notte mi ritorna nel cuore rifletto e il mio spirito si va interrogando forse Dio ci respingerà per sempre non sarà più benevolo con noi è forse cessato per sempre il suo amore è finita la sua promessa per sempre può Dio aver dimenticato la misericordia aver chiuso nell'ira il suo cuore e ho detto questo è il mio tormento